senza Va ora in onda È tutto un magna magna. Cucina all'italiana con Sammy Varin. È diventato un cult, è diventato imperdibile questo appuntamento settimanale con È tutto un magna magna, solo di mercoledì per un quarto d'ora, 20 minuti al massimo, capito? Gli appuntamenti da non scordare sul territorio, non lega, feste, sagre, eventi, qualcosa di particolare per passare magari qualche ora, qualche giorno senza annoiarsi in queste vacanze, ma anche dopo le vacanze. Qui subito mi porto avanti, signori, il 21 di settembre, praticamente a Milano, all'Abbazia Mirasole, che qui è attaccata a Milano, 21 di settembre, festa della vendemmia in abbazia, la famosa abbazia Mirasole. Attenzione, roba bella, storie animate a tema per i bambini, didattica su come si produce il vino, c'è la pigiatura dell'uva nei tini per grandi e piccini, ragazzi, ci voglio andare. Chiaramente degustazioni di vini dell'Oltrepò Pavese per i grandi, ma anche per i piccoli se lo vogliono, una giornata immersi nell'atmosfera magica dell'abbazia Mirasole. Ragazzi, io direi di fare un giro sul sito dell'abbazia, festa della vendemmia in abbazia, 21 settembre, abbazia Mirasole, naturalmente a Milano. Appuntamenti da non scordare targati Lega, e un'altra volta, adesso qui siamo sul territorio e c'è la sagra della patata. La patata piace a tutti, belli e brutti, grandi e piccini. 1, 2, 3 agosto, la 17ª sagra della patata, sempre in zona, siamo a Cunardo, in provincia di Varese, tutti i piatti con la patata fresca, cucine aperte dalle 19 la domenica anche a pranzo. Scuola materna di Cunardo vi invita allo stand gastronomico con servizio ai tavoli, capannone coperto. 1, 2, 3 agosto, la 17ª sagra della patata, ragazzi miei. Cunardo è in provincia di Varese, posto bellissimo poi. Altro appuntamento da non scordare sul territorio, vi sto leggendo i meno conosciuti, non vi mando in mezzo al casino, vi mando nelle piccole località, lo sapete, noi facciamo la differenza. C'è la sagra del fungo porcino, signori, 25, 26, 27 luglio, ma ancora 1, 2, 3 agosto, Cascine di Buti, provincia di Pistoia, una delle più tipiche manifestazioni di quelle zone. Offre a tutti coloro che si accomoderanno ai nostri tavoli i piatti della tradizione locale, dove il fungo porcino lo si può gustare fritto sopra i crostoni di pane toscano arrostito alla brace, nella pasta alla boscaiola, nella pasta al ragù di soli porcini, in umido quale condimento di un'arista di una fantastica basta, mi fermo, ragazzi. Sagra del fungo porcino, Cascine di Buti, Pistoia, 25, 26, 27 luglio, 1, 2, 3 agosto, ragazzi. Roba buona, roba introvabile, roba che solo Sammy Varin ha il coraggio di proporvi, perché sulle radio quelle importanti vi parlano solo degli eventi, quelli sponsorizzati con questo o quell'altro sponsor, magari anche un po' particolari. Festeggiamenti Tre Ciocche ad Aglie in Piemonte, ragazzi, siamo imboscati niente male, Aglie in provincia di Torino. Festa Tre Ciocche, festa padronale Madonna della Neve, ma non ci sarà la neve perché è dal 1 al 5 di agosto presso Aglie Torino, via Cascine Charlin. Venerdì 1 agosto fritto misto di pesce, ma anche carne alla griglia, antipasti vari. Sabato 2 agosto paella come piace al nostro regista Simone, che glielo dico così e gli piace moltissimo. Paella, io la chiamo paella alla valenciana. Sabato 2 agosto, rane fritte domenica 3 agosto, ma soprattutto poi ci sono gite alla scoperta del borgo, ragazzi.
Festa Treccio che dal 1 al 5 agosto agli in provincia di Torino. Anche qui vale la pena di fare una gita, soprattutto voi che magari non andate in vacanza perché mancano i soldi. Beh, però un girettino dalla mattina alla sera si fa volentieri e magari si trova anche un posto per dormire. Signori, qui si va un po' più lontano, ma ragazzi, è una cosa così particolare. Sabato 26 luglio, che è questo sabato alle ore 19, Trevignano Romano. Siamo nella zona di Roma, nell'area romana. Siete pronti a immergervi nel fresco della natura dopo una lunga e calda giornata? Inizieremo con i voli dei nostri rapaci diurni. Aquile, poiane e falchi ci regaleranno emozioni uniche del loro genere. Ma le sorprese non terminano qui. Verrete chiamati sul nostro campo di volo e vi faremo richiamare le poiane di Harris sul vostro braccio. Un'esperienza che non dimenticherete. Al termine dei voli, la tavola di Gufo Saverio nel verde della natura fronte lago vi aspetta. Ma così ce li danno da mangiare le poiane? No! Bistecca e salsiccia alla brace, bruschette, patate, insalata, acqua e vino con soli 18 euro. Non dico niente, però c'è anche il dopo cena, il misterioso mondo dei rapaci notturni, gufi reali, assioli, barbagianni ci incanteranno con i loro voli nel fascino della sera. Ragazzi, vi sto proponendo una cosa che non propone nessuno. Questo sabato 26 luglio dalle 19 presso il centro volo Rapaci, via Sutri 13, Trevignano Romano, Roma. Costa 20 euro per gli adulti, 10 euro per i bambini, ragazzi, ma un impegno del genere bisogna premiarlo. Ti dico, grazie, c'è qualcuno che mi sta anche ringraziando, sto dicendo delle cose che non dice nessuno e non è finita. Io ringrazio tutti coloro che mi stanno scrivendo. C'è la sagra del prosciutto, signori, Parco Colle Celeste, Maiolati Spontini, e attenzione, qui inizio a avere dei problemi. Maiolati Spontini, tu sai dov'è Maiolati Spontini? Aspetta, Maiolati Spontini è un comune. Vabbè, l'ignoranza è permessa, è provincia di Ancona. Oh, vabbè, dai, non lo sapevo. Maiolati Spontini e la festa del prosciutto. Aspetta che la vado a cercare, che me la sono persa, che la fame inizia a essere forte. No, questa è la sagra del caciocavallo. Un attimo, adesso ti stai mangiando di tutto. Sammy Varin, sagra del prosciutto, Parco Colle Celeste, Maiolati Spontini, Ancona, 25, 26, 27 luglio, 3 giorni all'insegna del gusto e della tradizione, e chiaramente anche non manca la cultura. Ok, la sagra del caciocavallo impiccato e del pittulone, ma ci sta. Ci siamo stati tutti una volta nella vita alla sagra del caciocavallo impiccato. Ma poverino, e del pittulone. Il pittulone chiaramente è una specie di cosa, cioè è presente Fantozzi che fa tutto quella ecco, no, io immagino qualcosa di croccante, è qualcosa di croccante. 8, 9, 10 agosto a Serino in provincia di Avellino, quarta sagra del caciocavallo impiccato e del pittulone, signori. Mi ringrazio che mi ringraziate, però io te l'ho detto, se devo fare una roba del genere la faccio particolare e devo leggere in magna magna gli appuntamenti da non scordare, ma non vi leggo le solite cose. La sagra del fico d'India, attenzione, qui siamo in provincia di Caserta, piazza Bronzetti, Castel Morrone, sagra del fico d'India, quando? Dal 5 all'8 di settembre. E anche qui, ragazzi, robe buone. Piazza Bronzetti diventa il cuore di un'experience diffusa. Cortili, vicoli e piazze del borgo si aprono al pubblico in un percorso sensoriale tra sapori autentici, arte viva, tradizione popolare, musica, canti, ma soprattutto, ragazzi, il fico d'India è
Vabbè, a me non piace ad esempio, però a chi piace. Signori, ancora un paio di cose e poi ci colleghiamo tra pochissimo arriva la Sicilia, perché abbiamo anche lì delle cose importantissime. Questa non posso fare a meno di leggerla, perdonatemi, perché suona bene ed è sconosciuta come piace a voi. La 44esima sagra della Coccetella. Chiaramente sappiamo che cos'è, a Sorbo Serpico, chiaramente sappiamo anche dov'è, è Avellino, provincia di Avellino. Siamo lieti di presentarvi il ricco programma musicale delle fantastiche serate, non ce ne frega assolutamente niente della musica, scherzo, però c'è anche quella, ma soprattutto la Coccetella è un particolare raviolo, è una cosa che mi fa pensare solo a mangiare. Quando inizia sabato 26 luglio, questo sabato, a cena a Sorbo Serpico, in provincia di Avellino. Ah, vi ho fatto venire fame? Bene, molto bene, perché restiamo in tema di mangiare, bere, festeggiare, stare insieme, ma adesso c'è un evento importantissimo perché è storico, signori. Ci colleghiamo con un patrimonio mondiale dell'umanità perché si stanno preparando i festeggiamenti per il santo patrono a Militello in Val di Catania. Salutiamo con noi, c'è Salvo Blanco, ciao! Ciao Sammy, buona giornata e grazie sempre per lo spazio che mi dai ogni volta che chiamo il tuo collega Salvo Blanco. È un onore anche perché, allora, tu sei stato presidente di questa festa patronale, oggi sei componente del comitato, ma chi ci guarda in radiovisione può vedere le immagini di questa festa, di quello che c'è in programma, ma non è una festa che dura un weekend e poi finisce. Ma quando comincia e quando finisce? E dura tutto il mese quasi. Sì, ciao Sammy, io devo ringraziare prima di tutto a tutti gli amici che sono collegati con il canale 252 del digitale terrestre e anche in streaming di Radio Libertà, a tutti gli amici che sono collegati sui social e nel frattempo che scorrono l'immagine delle locandine per quanto riguarda i giorni di festa a Militello in Val di Catania. Io voglio, prima di iniziare, voglio salutare il padrone di casa, l'arciprete padre Don Luca Berretta della matrice San Nicolò Santissimo Salvatore, e voglio anche salutare il presidente dell'anno 2025 del Comitato Festa Patronale Santissimo Salvatore, il signor Nicolò Muret, e un saluto naturalmente va a tutto il comitato, anche il presidente dei giovani, l'amico Lisciandrano, Luca Lisciandrano. E allora raccontaci cosa c'è in programma in questa festa per il patrono di Militello in Val di Catania. Mettici sul tavolo qualcosa che possa attirare anche da lontano qualcuno che pensa di andare in vacanza proprio in quella zona, ma soprattutto se siete in Sicilia, siete già lì, l'occasione è interessante. Salvo. Sì, come tu giustamente stai facendo girare queste bellissime locandine, io voglio anche ricordarvi che il giorno 18 agosto noi abbiamo un vescovo emerito in Monsignor Sciacca e il giorno 24 agosto abbiamo l'arcivescovo di Catania, Monsignor Renna. E poi naturalmente tu sai come si organizza questa festa, non è che facciamo la festa da un mese, 2 mesi, noi iniziamo già a organizzare questa grande festa patronale del Santissimo Salvatore a Militello in Val di Catania, patrimonio dell'umanità, il borgo più bello di Sicilia e il borgo più bello d'Italia 2025, perché abbiamo avuto questo bellissimo
attestato quest'anno, nell'anno 2025. Noi inizieremo subito dopo la chiusura del 25 agosto, il 26 ci mettiamo già subito ad organizzare per la festa che viene nell'anno successivo, e ci organizziamo con tante manifestazioni, come tu stai facendo vedere da questo momento, che noi la festa partirà, come dici, durerà un mese, sì, e durerà quasi un anno per noi, perché l'organizzazione del comitato, il presidente, l'arciprete, ci mettiamo subito in movimento per dare veramente vita a questa grande festa, la festa patronale del Santissimo Salvatore, che il giorno 18 agosto, quando ci sarà la nisciuta, vengono i brividi con la spugliata dei picciriddi, che è in piazza Vittorio Emanuele, e poi salirà insieme a tutto il popolo, la popolazione di Militello, a quelli che arrivano da fuori, che invitiamo a venire in questo borgo più bello d'Italia, a vedere la nostra festa patronale del Santissimo Salvatore, dal giorno 8 agosto, che c'è l'inizio, la cantata, fino alla chiusura, l'ottava, il 25 agosto. E in questi giorni abbiamo tanto da vedere, tanto da scoprire e tanto anche da mangiare come gastronomia. Tu sai, in Militello, la granita, la scacciata, c'è di tutto e di più, ma la festa patronale Santissimo Salvatore è quella che ci tocca, con i fuochi pirotecnici, quella delle ore 19, la sparata al Monte Calvario, quando arriva il Santissimo Salvatore lì, che viene dal Baiardo trasportato nel carro, che poi tutti i ragazzi che tirano la corda, un gruppo forte, i ragazzi che gridano vivo patrono del mondo, 18 agosto festa del patrono, e il 18 agosto è la festa più importante, e questo come detto militellese. E poi ci sono tanti momenti di spettacoli, tanto da vedere. Se non venite a Militello non potete capire quello che c'è. È vero. Allora invitiamo a tutti quanti dall'8 al 25 agosto a vedere la festa patronale del Santissimo Salvatore. Allora, capito, le motivazioni sono varie e variegate, motivazioni mangerecce, motivazioni religiose, ma anche motivazioni musicali, perché sono compresi dei concertoni della miseria a questa festa di Militello in Val di Catania per festeggiare il patrono di questo paese, che è patrimonio mondiale dell'umanità. Posso soltanto ringraziarti, Salvo Blanco, ci hai parlato di puro territorio, quegli eventi magari poco conosciuti a livello nazionale, ma sentitissimi dalla popolazione della zona e dei paesi circostanti, e devo dire abbiamo fatto un bel servizio per chi ci ascolta dalla Sicilia, ma anche per chi in questo agosto pensa di fare una capatina da quelle parti. Grazie davvero, Salvo Blanco, buona festa! Mi raccomando, il 17 agosto ci sarà un grande in piazza Vittorio Emanuele, ci sarà Fabio Rovazzi, aspettiamo tutti quanti nel borgo più bello d'Italia 2025, e io voglio chiudere sempre come dico io: vivo patrone del mondo! Ciao Semmi, e grazie sempre per questo spazio che mi dai e dai a tutto il comitato della festa patronale Santissimo Salvatore, e fammelo dire, grazie a tutti quelli che stanno lavorando giorno per giorno con tanta fatica e tanta voglia di fare per questa nostra grande festa. Aspettiamo tutti quanti dall'8 al 25 agosto a Militello. Ciao Semmi, grazie di tutto, la prossima volta te lo prometto. Speriamo che veramente questa volta sarà il momento giusto di venire negli studi. Mi hai invitato tantissime volte, ma lo farò. Ciao Semmi, grazie veramente di cuore. Un bacio a tutto lo staff di Radio Libertà e un saluto particolare al mio collega Semmi Varin. Ti voglio bene, ciao Semmi. Avete ascoltato È tutto magna magna,